io mi disperderò ma se la vita è un inganno come dice mio zio se è menzogna e dolore che noi destano tristi ricordi che vita spietata è questa allora anche io mi disperderò nella morte come un lamento incompreso perché commento perché tu e tuo zio non avete capito e nemmeno intuito che questa vita è la migliore che per la legge potevate vivere infatti ognuno è la sua vita